entriamo nel magico mondo dell'alimentazione che secondo me, per chi come noi poi fa un prodotto, diciamo, che arriva direttamente al consumatore, deve prestare ancora più attenzione a questa cosa qui. Allora, io per convinzione mia gli animali fanno pascolo durante il periodo del pascolo, quindi seguono le stagionalità dell'erba. Banalmente qua pascolo si parla da fine aprile fino a inizio novembre, e poi utilizziamo fieno per il resto dell'anno e abbiamo una piccola parte, ma piccola significa veramente piccola, di integrazione di farine, che potrebbe anche essere evitabile perché le farine sono comunque comprate all'ingrosso, quindi nonostante le provenienze siano certificate, comunque cerchiamo per esempio nel discorso delle farine di non utilizzare OGM, però questo è una convinzione più che un qualcosa di... Il discorso della farina secondo me è utile perché comunque quando gli animali, specialmente quando sono alimentati solo a fieno, hanno bisogno di un'integrazione minerale e vitaminica, semplicemente per poter espletare la loro funzione, che comunque è quella di, per piccola o grande che sia la produzione, quella di essere funzionali, cioè produrre latte. Per produrre latte quindi devono banalmente andare in calore, rimanere gravidi, fare dei vitelli. Tutte queste cose qui senza un'integrazione minerale non è che non esistono, perché la natura si autoequilibra, però sarebbero ancora più rallentate, nonostante su un allevamento poco spinto dal punto di vista alimentare siano già rallentate. Cioè noi non abbiamo, tra virgolette, dei numeri da record sulla la distanza parto, concepimento, tutte queste cose un po' più tecniche che sentiamo oggi negli allevamenti. Lo sappiamo, ne siamo consapevoli perché è una scelta che abbiamo fatto in modo consapevole, anche perché il nostro obiettivo è comunque quello di, logicamente come azienda, essere funzionali dal punto di vista economico, però senza questo bisogno di spingere a fondo sulla produzione nuda e cruda, cioè pura, sulla pura produzione. Per scelta nostra, mia, evitiamo tutto quello che è insilati, un po' perché io sono convinto che i bovini sono nati per mangiare erba e non per mangiare mais. Dico mais perché l'80% di cereali è mais per i bovini. Il che non significa che sia completamente sbagliato, però dipende poi anche sempre qui dalla misura che si utilizza. E un po' perché banalmente mi sono detto che il mais per esempio è una cultura che è molto esigente dal punto di vista idrico. Noi stiamo vivendo un periodo climatico che ci sta dicendo che forse l'acqua non è così scontata. Sono azioni forse piccole, forse irrilevanti su un allevamento piccolo come il nostro, però forse di base c'è che ci crediamo in questa cosa qui. Idem, quali azioni facciamo o mettiamo in atto per essere più sostenibili? Ma banalmente già soltanto il fatto che gli animali facciano pascolo è una cosa di una sostenibilità enorme, ma non perché io faccio pascolo, ma perché se l'animale fosse alimentato in stalla vuol dire che c'è un trattore che esce e va a raccogliere il foraggio, entra, lo porta a stalla. Banalmente magari almeno in queste zone qui ci sono ancora ruscelli naturali, quindi si abbeverano sul posto, non hai bisogno di portare alla botte. Anche qui è quello che fa la differenza? Probabilmente no, però sono tutte quelle piccole azioni che, se ognuno mette in campo la sua, forse fanno un minimo di differenza. A me comunque piace avere questo tipo di sensibilità e crederci in queste cose qui, quindi non è soltanto magari raccontarlo al consumatore, anzi forse non siamo nemmeno tanto bravi a raccontarlo, ma è farlo veramente. Sempre per quanto concerne i pascoli, noi abbiamo la fortuna che d'estate siamo in alpeggio nel cuore del Parco del Mercantour, mentre qua a Moiola è stata una zona, diciamo, che ha subito lo spopolamento, quindi l'abbandono, e quindi banalmente nel male dell'abbandono c'è anche la fortuna di ritrovarci con dei pascoli stabili da decenni, estremamente naturali, estremamente, diciamo, oggi si parla di biodiversità, ecco, con essenze ricchissime di essenze, di tantissime essenze, non sempre, diciamo, ottime magari, però c'è questa sorta di competitività nei pascoli, sia qua che in alpeggio. Mi piace anche perché al di là
non so, gli animali che mangiano un prato coltivato mangiano un monoprodotto. Gli animali come i miei che pascolano, secondo me è anche giusto che è una cosa che hanno loro innata in natura, però che imparino a selezionare le essenze. E quindi tutto questo li fa lavorare sul loro istinto. Quindi al di là delle essenze che poi ci ritroviamo nel latte, nei formaggi, è anche tutto, diciamo, un indotto che, se vogliamo poi rapportarlo a quello che è il cambiamento climatico che stiamo vivendo, si portano dietro, perché sta cambiando banalmente la terra sotto i nostri piedi. Quando dico la terra significa che, non so, un clima più caldo sta cambiando le essenze che pascolano. E noi abbiamo due strade: o quella di, diciamo, fregarcene, quindi dire ok, faccio finta che non sta succedendo niente, oppure quella di adattarci, ma adattarci non devo adattarmi io, devono adattarsi loro, quindi banalmente sono loro che lavorano sul campo e che devono poi andare a interagire con l'ambiente su cui operano. Quindi a me piace questa cosa del pascolo, per esempio mi piace tantissimo, cioè non mi piace la siccità, però mi piace tantissimo vedere, non so, i vitellini che crescono mangiando l'erba secca, perché da una parte mi piange il cuore, ma dall'altra quei vitellini sono quelli che tra 5 anni saranno animali adulti e che saranno pienamente contestualizzati con l'ambiente in cui stanno operando. E questa cosa qui secondo me noi ce la ritroveremo dietro. E cioè, è un lavoro forse più a lungo termine che non sull'immediato, però sarà molto meno traumatico, molto meno stressante, in primis per loro che si sono graduatamente abituati all'ambiente, che non magari ritrovarsi con degli shock enormi, perché fino a un certo punto abbiamo fatto finta che non stava cambiando nulla e poi a un certo punto dovremo noi per primi accettare il fatto che sta cambiando qualcosa e quindi cambiare le loro abitudini.